martinina anno 9 numero 1 la condanna di buggy o'donnell di duggy o'donnell martinina è un piacere conoscerla il piacere è tutto mio signor o'donnell sono venuto a ringraziarla del prezioso regalo che mi ha fatto avere a parigi ah si il nostro 28 anni i nostri 28 anni sono orgogliosi di quel whisky ah si parla del whisky posso chiederle come mai ho avuto l'onore di ricevere una di quelle 100 bottiglie numerate beh ho consultato alcuni amici per compilare una lista rupert mccalina mi ha detto che lei è uno dei più raffinati intenditori del mondo a proposito brindiamo a questo incontro ma non capisco in casa di un patriarca scozzese un whisky irlandese in casa di un patriarca scozzese un whisky irlandese in questa casa ci sono tutti whisky di scozia e qualcuno di irlanda apprezza tutto ciò che è buono se un giorno i giapponesi riusciranno a produrre un attimo single malt e credo che prima o poi ci arriveranno avrò una bottiglia anche di quello a lei martin e a me e all'amicizia al nostro comune amico rapert mclean che bambini che siete gladio rupert gladio ieri sera è stato molto crudele con me e per di più non so non so non so non so che cosa gli succeda è alterato a volte sembra pazzo no stamattina nessuno l'ha visto immagino sia uscito presto si sa che dovrei pensare di più a te e a me e a lasciar perdere quel mostro ma non è facile maledetta puttana si nel pomeriggio a più tardi amore accidenti sto sto ridimentando visibile ma ah io maledizione dago vuoi farmi venire un infarto che cazzo significa perché entri in camera mi ero completamente nudo io no io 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 non dagi vieni qui e spiegami sei impazzito daga dagi hai la faccia di uno che ha subito una condella rupert ti ho solo detto che sono andato da angus a odonerla a ringraziarlo per il suo regalo scusami martin hill è che quel cognome mi crea qualche problema non credo dipende dal vecchio angus lui parla molto bene di te un della che è l'ultima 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 che giudganga l'ultima che è